Con una signorità, più dolce è la vita, mi do la pazza gioia, ogni notte rume e cola, ma con tutte le donne che c'è, non ce n'è una per me. Agnese ha troppe pretese, Arianna è proprio una lagna, Rossana va sempre l'indiana, Marisa è troppo precisa, è proprio possibile che non ce n'è una per me. Grazie a tutti.